Amore, con un letto così bello a casa dobbiamo fare l'amore in macchina. Io sono un ufficiale dei carabinieri. Ah, tesoro, te l'ho spiegato. Sono sette anni che siamo sposati e io ti amo. Ma voglio passione, voglio trasgressione, lo voglio fare in macchina. Ti prego, prendimi, voglio fare l'amore qui all'aperto. Prendimi. E va bene. Venite, venite. Eccoci qua, è sempre lei. È sempre la stessa signora. Presto? Uscite dalla macchina. È successo. Dobbiamo verbalizzare, ma come? Non ha vergogna di scopare così in mezzo alla strada in un luogo pubblico? Ma come si permette? Non mi ha conosciuto. Io sono il capitano Gargiulo. Chiedo scusa, capitano, non è per lei. È pastazoccoli. Da sette giorni l'ha macchiappato già sette moto. Uè!